C'era una volta, 300 anni fa, il paese di Paciondo sotto il monte, dove si viveva tranquillamente. C'erano bambini, grandi e vecchini, e un campanile dal tetto a cipolla. Ma un brutto giorno, brum, brum, si sentì un passo. Oh, chi era? Era il mostro Ghifagnacco, che scendeva dalla collina. E aveva peli e capelli duri come spine, denti corti e denti lunghi, unghie curve come lame, e una voce che faceva tremare. Ghifagnacco se ne andava in giro facendo scappare tutti e gridando: «Sono stufo di stare nella caverna della montagna! Ora abiterò qui, proprio sul campanile, e quando vorrò verrò a spaventare, a graffiare e a mordere!» Gli abitanti del paese erano terrorizzati. Nessuno più usciva di casa per paura di Ghifagnacco. Allora Martinella, la figlia dell'oste, Ugo, il figlio del fabbro, Giannina, la figlia della contadina, e Nicoletto, il nipote del boscaiolo, tennero consiglio e presero una decisione. Una sera tardi, quando sentirono Ghifagnacco russare, i quattro salirono piano piano le scale del campanile. Ognuno portava qualcosa. Quando sentirono la puzza del mostro, si fermarono, ma poi continuarono. Quando videro il mostro, si fermarono, ma poi andarono avanti. Martinella gli mise in bocca il fiasco di vino che portava e glielo versò in gola e lo fece ubriacare nel sonno. Ugo, con le tenaglie del padre, gli strappò i denti lunghi, lasciandogli quelli corti. Giannina, con il falcetto della madre, gli tagliò i peli e i capelli spinosi. Nicoletto, con la scure dello zio, gli accorciò del tutto gli unghioni. Poi tornarono giù e andarono a dormire. Al mattino, quando la sbronza passò, Ghifagnacco si svegliò e si specchiò nella campana lustra del campanile. E cosa vide? Vide uno senza pelacci, senza unghiacce, senza dentacci. La vociaccia l'aveva ancora, ma non gli bastava. Si mise a piangere e scappò giù dal campanile e non si fece più vedere a Paciondo, né in nessun altro posto del mondo.